Finalmente, dopo 10 anni, siamo arrivati allo stop della caccia in deroga in Veneto. Non sono state le sentenze di condanna a far decidere di mettere la parola fine a questa violazione del diritto comunitario. Non sono state le minacce di Bruxelles, non sono state le lettere che Bruxelles ha mandato al Veneto e all'Italia per dire non potete cacciare gli uccelli protetti, dovete tutelarli come in tutto il resto d'Europa, ma è stato un parere dell'Avvocatura regionale che dice semplicemente questo: se arriveranno le sanzioni europee, gli amministratori, i consiglieri regionali, gli assessori potranno essere chiamati a pagare personalmente, a causa del danno erariale, le eventuali sanzioni della Corte di Giustizia europea. Grazie a questo meccanismo i nostri consiglieri, i nostri assessori evidentemente hanno preso paura e hanno bloccato la caccia in deroga. Fino a quando si trattava di rischiare con i bilanci della regione, ovvero con i soldi di tutti noi cittadini, allora la caccia in deroga andava bene. Adesso che hanno capito che loro potrebbero essere chiamati a pagare personalmente, si bloccano, non fanno più questa norma che violava il diritto comunitario. Ben venga questo meccanismo, quindi ben vengano le sanzioni europee e la leva delle sanzioni europee. Dico solo questo: speriamo che anche in altri settori dove si continua a violare la normativa prevalga questo principio e i nostri consiglieri e assessori finalmente siano chiamati a fare delle leggi rispettose del diritto comunitario e in linea con le normative dell'Unione Europea.